Oggi parlerò degli artisti numero 19, 20 e 21 che ho inserito nella playlist Canzoni Emergenti Italiane 2020 presente in questo canale. Sigla! Certo disordine è una forma d'arte, ma tu sei solo coltivare invidia. Ringrazia il cielo, sei su questo palco, rispetta chi ti ci ha portato dentro, ma questo sono io. Il primo artista è San Diego con LOL, un brano che parla di gergo, meme, mette dentro un po' di cose, parla addirittura di Gerry Scotti che sfonda il bancone di Striscia, dice LOL, dice GIF, usa questa terminologia qua, il tutto con un accompagnamento invece stile Miami, braccio fuori, è già estate insomma per San Diego. E c'è anche qualcosa di Bristol nell'elettronica utilizzata nell'arrangiamento. Pezzo di 3 minuti che scorrono lisci come l'olio. Quindi benvenuto nella playlist San Diego. Occhio all'inciso perché potrebbe essere un nuovo motivetto estivo, sempre che ci sarà l'estate. La prima doppietta di questa playlist la firma Margherita Vicario, che era presente già con Giubbottino, il singolo precedente, e che si ripropone con questo nuovo singolo che si chiama Pincio. Vi devo spiegare l'antefatto. YouTube mi ha suggerito la premiere, che era verso le 13 di un giorno di cui non ricordo il giorno. Ho iniziato a guardarla questa premiere, dunque del video clip, e mi sembrava che il ritmo fosse molto più blando del singolo precedente. Avevo già pensato di estrometterla dalla playlist, di non aggiungerla, nonostante quello mi fosse piaciuto particolarmente, ma per scrupolo ho dovuto ridargli un'altra chance e quindi, mentre lavoravo alla costruzione di questa puntata, mi sono riascoltato il pezzo che dura ben 5 minuti, altro motivo per il quale ero convinto non potesse entrare in playlist. E l'effetto che l'arte fa di fronte all'ego, quando lo smonta, ti zittisce e ti fa inserire Margherita Vicario per la seconda volta nella playlist Canzoni Emergenti Italiane 2020. E mi è successo quello che è successo al critico Antoine Ego in Ratatouille, ovvero ho assaggiato il boccone, il brano, e ho avuto i brividi, mi sono emozionato. E quando ti emozioni non puoi far altro che assecondare l'emozione, altrimenti saresti uno sciocco masochista. Cioè, c'è una frase che lei dice: severa come una strega, con una dolcezza e uno strazio nel contempo, che è Margherita, io un po' sono innamorato. Io esco matto quando un artista si chiama col nome proprio, un artista sconosciuto, Martina con Senza Orologio. Comunque è un problema mio, mi rendo conto, è un problema mio perché molti lo stanno facendo e guardate l'esempio di Anna con Bendo. Penso che lì non sia stata avventata la mossa perché è talmente forte il pezzo che associeremo per i prossimi anni sicuramente il nome Anna alla canzone Bendo, a meno che lei non si fermi qui e non arrivi un'altra Anna che pretende di chiamarsi semplicemente Anna e che faccia sfracelli di visualizzazione come è successo ad Anna. Ad ogni modo, Martina senza orologio è un brano che parte senza la parte ritmica e la voce sembra quasi darsi un autoappoggio nelle sillabe per crearsi il ritmo. Quando poi arriva la parte invece ritmica, inizi a rendere conto che la canzone parla proprio di questo, del tempo, ma inteso come quello relativo, quello artificiale, inesistente del passaggio del tempo o quello del ritmo, del battito del cuore. La canzone dunque è metatestuale, l'intento è interessante, la voce è limpida, cristallina e anche un po' jazz. Poi io, per carità, io non sono un cantante, per cui non posso dirvi che cos'è tecnicamente. No, aspetta un attimo, io sono un cantante.